Ciao e benvenuti nel video delle locations del film di ballo da sola Questa è la piscina oh mio dio è questa No, c'è ragazzi la piscina praticamente C'è anche una rete attorno dal film sembrava veramente diversa ci sono anche le rane dentro C'è ragazzi la piscina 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 C'è ragazzi la piscina